Presidente, oggi è stato celebrato il 20° anniversario di fondazione di Icon in un modo molto particolare, con un dibattito innovativo sul quale sono stati toccati vari temi, tra questi la necessità di mantenere inclusive le tecnologie. Dibattito estremamente interessante, molto diverso dal classico taglio del nastro. Qui siamo in una sede rinnovata, anzi ampliata, e festeggiamo i 20 anni di un'azienda importante per il nostro territorio. Però l'abbiamo fatto appunto con questo confronto collettivo tra tante persone diverse per provenienza e anche per ruolo che in questo momento ricoprono, ma è stato molto utile. Il tema era l'innovazione. Ovviamente anche tanto l'innovazione tecnologica, ma soprattutto tutto quello che questo richiede, quindi anche la predisposizione, la formazione, la capacità di acquisire le competenze e anche di riuscire ad essere pronti per queste innovazioni continue. Presidente, lei ha chiuso il dibattito con una parola, fiducia. Sì, ho scelto la parola fiducia perché il cambiamento mette sempre paura, è prima di tutto una sfida culturale che va accettata e quindi fiducia e ovviamente consapevole che quando si parla di innovazione nulla toglie alla tradizione, alla storia, alla cultura del nostro territorio, anzi lo arricchisce ancora di più e ancora di più l'idea che ci siano eccellenze come Icon sul nostro territorio ovviamente è utile anche per la crescita della nostra regione.